Sto un po' staccato il paragono Il più potente è lui Un 3002 Non è così Rischiamo una sponzangerata addosso Una di quelle lavate O lei sta spaccando qualcosa Questa qua gli conviene fare Gli conviene fare così Se no ci rimane Quella di Walter o un muro? Avalte! A bomba! Che idea te la diverte Vieni con la Skydive Lì si sfrutta il V8 lui Che caccia ho tolto la marmitta Vuota